Successo d'oro per il Cerignola che espugna con merito il campo del Pomigliano e si porta a meno 3 dalla capolista Potenza. Termina 4-2 il match disputato sul sintetico di Volla dove Giallo-Blu dettano legge sin dai primi minuti. Al diciannovesimo l'audace sblocca, corner dalla sinistra di Marinaro sul primo palo Polidori di testa, befa tutti e mette dentro lo 0-1. Il Pomigliano prova a reagire ma la formazione di Grimaldi rischia pochissimo. Ad inizio ripresa era doppio Cerignolano, azione fotocopia del primo tempo, corner di Marinaro e inzuccata di Polidori che vale il 2-0. I padroni di casa sembrano riaprire la gara con la rete al 52esimo di Pisani che su azione d'angolo beffa a Bagnale con un fendente rasoterra. Ma il Cerignola prima firma il 3-1 con una punizione perfetta di Marinaro e poi chiude la contesa con il tris di Polidori nuovamente letale di testa. Nel finale il Pomigliano accorcia nuovamente le distanze con una perfetta girata di testa di D'Angelo che vale il definitivo 2-4, utile solo alle statistiche. Importante successo casalingo per il Nardò che supera non con poche difficoltà. Il Manfredonia al Giovanni Paolo II finisce 2-1 per i Granata di Mister Taurino al cospetto della compagine sipontina che nonostante una classifica deficitaria vende cara la pelle in terra salentina. Accade tutto nella prima frazione. Partono fortissimo i Neretini che al secondo minuto sono già in vantaggio. Su azione d'angolo intercetta la palla a Prinali che conclude dal limite non lasciando scampo al portiere sipontino. Il Manfredonia non ci sta e si riversa in avanti alla ricerca del pareggio. Al 29esimo il direttore di gara concede un calcio di rigore agli ospiti e sul dischetto si presenta Romano che non sbaglia e firma l'1-1. La squadra di Baratto gioca bene e mette in difficoltà i padroni di cassa ma nel momento migliore dei sipontini il Nardò trova il 2-1 e il 42esimo quando Cavaliere sempre su calcio d'angolo firma di testa il nuovo vantaggio Granata. Nella ripresa cale il ritmo, le emozioni latitano e il risultato non muterà sino al triplice fischio.